Buongiorno. Ok. Esatto, sì, diciamo che abbiamo sentito un'Italia, un mondo moda italiano, diciamo, che punta al profitto a qualsiasi costo. Io sono qua a raccontarvi un'esperienza un po' diversa. C'è una cooperativa sociale nata 6 anni fa, nel 2013, proprio con l'idea di creare un'alternativa. La cooperativa Quid nasce grazie alla sensibilità di Anna Fiscale, che è la nostra presidente, e che è molto sensibile per una sua storia anche personale alle persone fragili in generale. Ci piace definirle così perché non limitiamo l'inserimento alle persone definite dalla normativa, ma alla fragilità nel complesso. E Cooperativa Quid si lancia nel mondo moda. Lo fa partendo da rimanenze di tessuti che vengono donate e in parte acquistate dal mondo moda Italia. Abbiamo grandi aziende come Marzotto, Berto, Lisa, Set, normalmente altre, ma insomma queste sono le principali, che ci donano volontariamente le loro rimanenze. Cos'è il tessuto di rimanenza? Immaginiamo il mondo moda, immaginiamo appunto il Gucci, il Gucci di turno, che chiaramente compra stock di stoffa a basso prezzo in quantità enormi senza avere ben chiaro veramente per cosa le userà. Ecco, queste grandi aziende hanno dei magazzini strapieni di stoffe assolutamente buone, utilizzabili, spesso di qualità, perché sono aziende che vanno a costruire il lusso italiano, e che però rimangono in magazzino. E se nessuno le sfrutta e se passano di moda, quelle stoffe finiscono al macero, devono essere in qualche modo smaltite. Ecco, noi andiamo a intercettare queste stoffe e a partire da queste stoffe creiamo un'altra moda, una moda che non segue la fast fashion, non segue i ritmi nazionali e internazionali, ma segue tutta un'altra logica. Noi creiamo delle collezioni moda, abbiamo le nostre collezioni autunno, inverno, primavera, estate, ma partiamo da quello che abbiamo in magazzino. Il nostro ufficio stile fa un mega viaggio all'inizio di ogni stagione nel nostro magazzino e in base a quello che ha produce delle collezioni che sono assolutamente parificate, direi, a qualsiasi altra collezione di moda. Se voi entrate in uno dei nostri negozi, di primo impatto non percepite la differenza, no? E forse questa è un po' la chiave, il produrre qualità, pur essendo cooperativa sociale. Qui vi do alcuni numeri così capite un po' che grandezza abbiamo. Sì, ma in realtà sì, magari mi supportano. E Quid oggi ha chiuso a 120 dipendenti, l'80% sono donne, grazie a questa sensibilità di Anna Fiscale, e abbiamo un 20% di uomini. Quid ha chiuso il 2018 con un fatturato di 2,8 milioni, che per una cooperativa sociale è molto, e non possiamo più definirci una piccola cooperativa, ecco. E niente, questi sono un po' i numeri generali. Adesso abbiamo 6 negozi in tutta Italia. E il 24 ottobre facciamo l'inaugurazione a Milano dell'ultimo negozio aperto. Siamo in corso Porta Ticinese, se qualcuno di voi vuole raggiungerci festeggeremo insieme. Abbiamo altri negozi, uno appunto a Verona in centro, uno a Mestre, uno a Bassano del Grappa, uno a Cadriano e uno a Vallete. E la nostra idea è quella di proporci come marchio moda, ok? Creando abbigliamento acquistabile da tutti. Lo facciamo con questa sensibilità verso il sociale. Vi parlavo, no? Donne con una fragilità, cosa vuol dire? Sia persone che rientrano nella legge, la 381, la legge delle cooperative sociali, quindi invalidi, tenuti, ex tossicodipendenti, tutte quelle categorie che sono già enormemente protette dal nostro sistema, direi, ma anche tutta un'altra serie di persone che pian piano con la riforma del terzo settore si iniziano a includere, ma che finora non sono state considerate. Quindi le donne over 50 che sono state escluse dal resto del mercato del lavoro, magari appunto licenziate e senza nessun'altra possibilità di inserimento. Giovani NEET, che sono questi giovani che hanno difficoltà a trovare un qualsiasi sbocco. Grazie. Grazie. Che hanno difficoltà con qualsiasi tipo di sbocco, donne sole con figli a carico, e di recente, grazie anche a un progetto europeo, abbiamo inserito anche delle donne vittime di tratta. E vi parlavo prima di un 20% maschile, questo ci teniamo sempre a dirlo,
abbiamo una percentuale di richiedenti asilo, soprattutto dal Ghana e dal Gambia, che hanno delle competenze tessili a macchina che sono pazzesche per noi, sono una manna al cielo, è proprio, e siamo molto contenti di dirlo perché aprire il mercato del lavoro anche a queste categorie più fragili apre a possibilità di investimento che altrimenti non si riuscirebbero a cogliere. Noi in questo modo riusciamo a includere tutta una serie di competenze che vengono da quello che noi chiamiamo terzo mondo, da quello che noi chiamiamo mondo povero, che noi altrimenti non avremmo perché siamo abituati a lavorare in tutt'altra maniera. E quindi questa è una cosa che spesso ci teniamo, ecco, a raccontare. Questo è il nostro lato sociale, quindi l'inclusione lavorativa. E volevo raccontarvi adesso il nostro lato ambientale, la nostra sostenibilità ambientale, che è questo riciclo, no? Che è questo riutilizzo di stock di rimanenza. Questi sono un po' i numeri, e insomma 370 km utilizzati nel 2018 che altrimenti sarebbero finiti al macero. Questo per creare collezioni che vanno a creare il profitto della cooperativa, che essendo cooperativa sociale reinveste nella cooperativa stessa, quindi ampliandosi. Nel corso di 6 anni noi siamo arrivati a 120 dipendenti, con un particolare boom nel 2016 perché abbiamo aperto diversi negozi. Ok, l'idea è continuare a crescere, il nostro fare profitto è volto all'inclusione di nuove persone. Questo è un sistema in cui il commerciale va a sostenere la parte sociale, no? Vendere per noi significa fare profitto e includere, e questa per noi è la chiave della nostra crescita. Infatti lo scopo è produrre dei capi, con una linea riconoscibile, che è quella che abbiamo. Se voi entrate in un nostro negozio potete riconoscere la tipologia di capo, è un abbigliamento discreto, è un abbigliamento indossabile da tutti, né particolarmente elegante di lusso né particolarmente giovanile, così sì, appunto all'ultimo grido, proprio perché non ci basiamo su quel standard. Esatto, e i negozi sono solo una delle nostre chiavi, dei nostri modelli di business, e ci basiamo anche molto sulla collaborazione con le altre aziende. Abbiamo visto che molte aziende, soprattutto negli ultimi anni, sono sensibili a queste tematiche, forse un po' obbligate anche dal consumatore finale che ricerca sempre di più questi aspetti. Quindi noi tendiamo a porci come partner etico di alcune delle aziende italiane. Siamo stati partner di Gardand, di Calzedonia spesso, e abbiamo fatto collaborazioni con Kiko, con Volkswagen. E per tutte queste aziende noi creiamo degli accessori, a volte delle capsule collection, dipende un po' dal tipo di azienda che ce le propone, però per avere una risonanza etica. Ok, questo non va a riscattare le aziende italiane, ma sicuramente indica un cammino, una strada da fare assieme, no? E questo è un po' il modo in cui ci sosteniamo economicamente. Ecco. Esatto, questi sono un po' di numeri, vi lascio la collezione così vedete un po' il tipo di abbigliamento. E appunto vi parlavo di questi 2 canali che sono la nostra chiave. Il logo di Quid è una molletta, adesso ve la eccola, è questa molletta. La molletta è nata proprio con questo senso, no? Tenere uniti i 2 lati che spesso sono troppo lontani. Due aspetti della sostenibilità che spesso non riescono ad andare avanti di pari passo, quella ambientale e quella sociale. E invece per noi è esattamente questa la chiave, riuscire a metterli insieme, perché questo è il futuro sia dell'economia che della nostra società, se vogliamo veramente trovare un'alternativa. Grazie.